I bodyguard della Giana Arriva, arriva, arriva la Giana E' lei, e' lei Come ci mettiamo? Pensa davanti Giana, Giana E' bellissimo Martini è attento che riprenda Se si lo mettiamo Non si diceva un italiano Vieni spesso No, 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 è una terra Versace Ah, è la Giana Eccoci, guardate Bellissima Bellissima Ciao, Giana Ben visto che bella? Bellissima No, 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 no